Per poterti sempre scrivere, potete dare un bel finale, c'è una piccola scritta anche sul mio primo culele, quello che ti ha accompagnato in tanti dei tuoi viaggi e che spero ancora sia con te, tu sono, ricordami e portami con te, anche se adesso siamo solamente un ricordo, non dimentichiamoci di tutto quello che ci siamo presi in prestito. E quante volte siamo stati, poesia, sulle strade di Sicilia. Per poter, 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 poter. Per poter, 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 poter. Grazie a tutti.